Benvenuti amici, io sono Salpimpos e oggi torniamo su Zuba Nuovo aggiornamento che io ho tardato a portare, giustamente aggiungerei Che include vari aggiornamenti di Halloween in più questo nuovo personaggio Harry, guardate quanto è figo Per 3000 possiamo sbloccare Harry più la skin Harry Metallar Ma dite che posso farmi scappare questa offerta? Ma credo proprio di no, la prendo, la prendo subito Così ci andiamo a provare questo nuovo personaggio Ma quanto è carino Harry Metallar Ma siete tutti carini, tutti teneri e coccolosi Allora, prima andiamoci ad aprire tutto quello che abbiamo lasciato l'ultima volta Che non so quando è stato, però c'è stato un'ultima volta, forza Andiamo ad aprirci tutte le casse rimaste Ok, l'ultima volta abbiamo giocato con Olly Eh, non con Olly, con Buck Ed è potentissimo, eccolo qua Il Torello proprio è il mio personaggio preferito Allora, apriamo tutte le casse Cassador, Harry, perfetto Vediamo se possiamo potenziarlo prima di mandarlo in campo Ma credo proprio di no Ma spero di sì Allora, eh, datemi tutto Qua ritiro, ritiro Token Halloween Ritiriamo tutto Tutto è ritirabile Ritiriamolo Perché qua Ci facciamo un gruzzoletto Da qui a qua Quando iniziamo a giocare Ritira di compenso Abbiamo qualcosa Qua sì Ok, nuova skin Vediamo per chi Che mi date? Che mi date? Milo pigiamo Ma quanto sono fighe le skin di sto gioco Eh, Cassador Apriamola Datemi qualche pezzo di Harry Per favore Perché qua altrimenti non lo posso potenziare Che mi... Datemi Harry Datemi Harry Harry, voglio Harry Così me la potenzio Bruce Monete Tante monete Aspetta, monete Monete Eh, gemme Token Buck Scatola attrezzi di bronzo Vediamo che troviamo L'Harry Perfetto Ma datemi Harry Per favore Voglio Harry Olly Eh, le gemme Ok Oggetti di bronzo Un fucile nitro O biglietti all'evento Via Raccattiamo tutto Raccattiamo tutto A posto Harry Guardalo lì Possiamo potenziarlo comunque Pochissimo Ma possiamo potenziarlo 150 Livello 4 Livello 4 Ovviamente selezioniamo la nuova skin Allora, vediamo qua Passiva Eco Rilevazione Usa il sonar per rilevare gli avversari vicini Volo vampiro Vola sugli ostacoli più piccoli ad alta velocità E morde il primo avversario colpito recuperando salute È grande Allora, selezioniamo ovviamente Vediamo di equipaggiare Mamma mia, un solo slot libero E ci metto il biscottino Proviamo col biscottino Ser equipaggi Proviamo col biscottino Forza, vediamo Andiamo alla battaglia Andiamo alla battaglia Di livello 4 Mi asfalteranno Ma come se non ci fosse un domani Aggiungerei Allora, eccomi Dove siamo? Per favore Sono un nuovo pipistrello Cercate di non uccidermi Dopo 30 secondi di partito Guarda quanto sono tenere coccoloso Ti succhio No, vabbè Aspetta un attimo Oh, non mi aggredite Dovete cercare le armi Vieni qua Vieni qua che ti succhio l'anima Vieni qua Non mi sto mettendo contro un avversario Vieni qua Vieni qua Non c'è di Non c'è di Ok, l'ho succhiato Aspetta che Recuperiamo energia con lui No, l'ho lisciato Ma mi sto succhiando tutti i nemici Succhialo, succhialo Harry Dai, e su Che fai? Non lo succhi più Ti è passata la fame Via, via Mi stai ammazzando Cioè lo sapevo Lo sapevo che mi avrebbero distrutto Fammi capire Com'è che non ha più succhiato Adesso vi succhio pure l'anima Dove sei? Vieni qua No, quello è troppo grosso Mi prendo la lancia dorata Livello 6 Mi prendo la lancia dorata Aspettate un attimo Che io sono un livello 4 Non mi aggredite Subito No vabbè I mostriciati Le guardie Sono diventate mostriciattoli E crepa allora E ti succhio pure l'anima Ok Adesso succhio E crepa E dai Che ti faccio danno Crepa Crepa Liscio E ti succhio Forza Forza Recuperiamo l'arco Ok Recuperiamo energia Con il biscottino E andiamo all'attacco Forza Che dalla nostra parte Abbiamo una lancia dorata Anche se sono di livello 4 Però mi asfaltano C'è nessuno da queste parti Predator numero 1 C'è nessuno da queste parti che vi strappo le ali C'è nessuno Guarda che faccia di capo Eppure parte Guarda come l'ho lisciato però Uno scudo Uno scudo Lo prendo io E crepa Mamma mia Mamma mia Mamma mia Perché l'ho liscio Mi disintegra No E il mio pipistrello È poco Poco potente Poveretto E contro un Bruce di livello 5 È normale Che mi strappano le ali Facciamo un'altra prova con Harry Dopodiché cambiamo personaggio E qualcuno la devo vincere Posso arrivare sempre a sedicesimo Allora Ovviamente i personaggi vanno potenziati Per poterci giocare Giustamente Aspetta un attimo Testa di ramoscellera mia quella L'ho visto prima io Ti succhio No tranquillo Non te la prendere Con i pipistrelli Ti succhio Ti suc Ti succhio Ma succhiamo la gente per favore Me ne vado Me ne vado che c'è lì un ar Ecco prenditela con Bacca Me ne va C'è la con me E allora ti succhio Ma il pipistrelli no Che facciamo Svolazzo via Posti orribili Posti orribili Devo scappare Devo curarmi Sono inseguito da tutti Il ghiaccio no Me ne vado Me ne vado Svolazzo come un pipistrello Me ne sono andato proprio in un posto orribile Ecco Qua lo sapete Svola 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 Di qua Di qua Di qua Di qua Di qua Di qua Pipistrellino Bisogna curarmi Prendo il fucile Prendo tutto Prendo tutto Prendo lancia Prendo tutto Ho bisogno dell'erba Non capita male Ho bisogno dell'erba Per curarmi Lì c'è un Però vorrei curarmi prima Però Che ce l'abbiamo Qui prendiamo Prendiamo tutto Prendiamo tutto Prendiamo tutto Prendiamo tutto Prendiamo tutto Ho bisogno Conce la farò male Di qua No no Via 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 La troverò un po' di erba Da questa parte Per curarmi Via Me ne scappo Qua c'è l'erba Ok via Atterriamo qua Alleluia Forza curiamoci Ma com'è che mi hanno via Ma com'è che mi veda la gente qua Via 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 Faccio il pipistrello Che scappa C'è un Elliot Di livello 1 Ma io ho pochissima energia Ma anche lui E quindi crepa E quindi crepa Ma perché non riesco a catturare Perché non riesco a uccidere la gente oggi Oggi non riesco a uccidere nessuno E sto personaggio va Va a capire Vieni qua che ti succhia Ok Va capito sto personaggio Va giocato bene Vieni qua che ti Che fai Niente Non è tutto che ridi Perché ti succhio Ok E la botte Perfetto Andiamo alla ricerca Di armi Aspetta Il cangurello Me lo mangerei Vieni qua Vieni qua Vieni qua Perché non hai speranza Contro di me Forse però Non scappare Vieni qua Che ti distruggo Vieni qua Vai carica Vai Vieni qua Che ti su La finiamo Crepa Crepa Crepalo Visto che ha tanta voglia di morire Anche io però Anche io La finiamo La finiamo di aggredire i pipistrelli Che svolazzano Me ne scappa Me ne scappa Me ne scappa Atteriamo qua No attiriamola Me ne scappa Vai curati Ok Forse Dobbiamo recuperarci le armi Arma leggendaria Rilasciata E io sono ancora Con un fucile Schifo Vai pipistrellino Siamo tutti con te A posto Vai Svolazziamo Vieni Mamma mia Quanto è resistente Buck Ma quanto Ma quanto è resistente Buck Ti su Buck Vieni qua Aiuto quanto danno Che fa Niente Al 4 Non faccio niente Praticamente Bravo Ci direi tu che poi il colpo di grazia Te lo do io A posto Vieni qua Vieni qua Non ti curare Non ti curare Mi so testo al max Aiuto Ricuro Ricuro No È troppo forte Buck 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 Aia che dolore Che dolore Che fa Buck Buck è troppo potente Ragazzi Contro un pipistrellino Ma che cos'è Che devo fare Un diceso Dai un po' Sono migliorato Allora forse Ce ne ritorniamo al menu E mi vado a mettere Buck Vediamo di vincere qualche partita Forse Allora Tocca Tocca qua Inizia a sbloccare I rimetti in coda A post Forse Li direi compense Che abbiamo Quello di ieri Ok Pass battaglia Andiamo a pass battaglia Vediamo che abbiamo Monete Biglietto evento 30 monete Token Mobi Basta così Basta così A posto Forse Personaggi Buck Assolutamente Buck dove sei Eccolo qui Il mio Buck Fighissimo Seleziona Riscuoti Ricompensa Qui Ok Altri token Bruce Ok 400 monete Va bene così Andiamo Adesso vediamo Adesso vediamo Se dovete fare Gli scaldri Se dovete fare I furbetti Vi faccio vedere Io Chi è Buck Adesso Vi incorno Come se non ci fossero Domani Venite a me Venite a me La guardia La guardia Aspetta E vieni qua Vieni qua No dall'altra parte Buck Buck Creval Guarda lì Resista A tutto Buck Guardate qui Ok dammi la bomba dorata Che adesso ci penso io Aspetta che prendo Quella lancia Argentata Perché siamo di passaggio Perfetto Arrestatemi Se avete il coraggio Arrestatemi Guardali come avanza Avanzami per territo Senza paura di niente Non mi laggare Non mi laggare per favore Che ho un Buck Incacchiato Pronta A fare il sederino A tutti C'è nessuna Di queste parti È il predatore Numero uno Aspetta di incontrarmi E poi lo vediamo Veni qua Venite Qua Venite Qua E venite Qua A posto È tutto mio Tutto mio Eh che fa Non fate più i furbetti Contro Buck Vero Non li fate più i furbetti Niqu'uno Così prendo l'altro Abbiamo uno scudo Utilizziamolo Ok A posto Avanziamo Adesso voglio vedere Chi è che fa il furbetto Questo possiamo prendere Vediamo chi è che fa il furbetto Adesso Dove siete Venite qua Avete paura Mi sto andando fuori mappa Andiamo da questa parte C'è nessuno Che vuole morire oggi L'energia è tutta recuperata Si Non manca uno sbricciolo Comunque possiamo camminare Sull'acqua Perché abbiamo Ho visto qualcuno lì E adesso morirà Mi sembra di averlo visto Non annegare Buck No Me l'ha sembrato Di vedere un gatto E invece no Via Via Mi sembra di aver visto Qualcuno sopra adesso Dieci giocatori Via scappiamo Dove siete Che fa Vi nascondete Non vi nascondi Non ti nascondi Di livello 1 Crepalo Crepalo Di livello 1 Aspetta che qua Via Posto Eeeh Eeeh C'è nessuno qua Che vuole morire Siamo 8 Ok Qua ci sarà sicuramente qualcuno Ovviamente C'è nessuno nascosto Qua nell'erba Eccola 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 E crepata Nel dubbio Mi distruggo Buck contro Buck Buck contro Buck Non scappare Buck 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 non scappare Buck non scappare Buck dove sei Buck che fai scappi Dove sei Tanto dovrei uscire da qua Prima o poi Dovrei uscire da qua Prima o poi Buck Buck Crepo Buck Crepo Buck Basta Buck Arrivata la tua ora Buck Buck È arrivata la tua Guarda quanta resistenza Non mi fare le testate Dove vai tu Non mi fare le testate Perché tanto non hai speranze Contro di me Buck Dai E su Anche tu Bruce Crepate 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 No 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 Di là Di là Ok Crepalo Crepalo È venuta che ti metto lo scudo Lo metto anche io Con una bella baricata Sei rimasti in due Perfetto Bruce contro di lui Contro Buck Esci se hai coraggio E non esci Non Buck Caricalo bene Vieni qua Vieni qua È venuta Ma quanta energia hai Quanto è che ti carichi Tanto non hai speranze Non hai speranze Bruce Ma Buck Ma contro Buck Ma cos'è che volete fare Forse Incassiamo qua Che mi date Che mi date di bello Un fico secco Allora Riscuotiamo le ricompense Buck ovviamente Attualmente è il mio personaggio preferito Ma va Ma va Ma va Va bene ragazzi Come sempre lasciate un bel like O supportare la serie Iscrivetevi al canale Se ancora non siete iscritti Attivate la campanella E per oggi è tutto Al prossimo video Oggi torniamo su Super Mario 3D All Stars Allora Siamo sempre su Sunshine Ovviamente Siamo sempre su Girasolando Se non sbaglio Ruota panoramica Fuori controllo Spero non troppo fuori controllo Al prossimo video